Sentirmi dire portare le cause civili a Vicenza vuol dire portarli a 7-10 anni. Ricordiamoci che l'ex Tribunale di Bassano in 2 anni e 8 mesi aveva la prima sentenza. E questo significa consegnare le aziende e i cittadini a un calvario giudiziario lunghissimo. Lo spostamento di tutte le cause civili a Vicenza entro l'anno vuol dire dilatare i tempi e rallentare il lavoro delle ditte del territorio. William Beozzo, presidente dei piccoli industriali, non nasconde il suo dissenso e la rabbia aumenta quando da Roma arrivano certe giustificazioni. Qua bisogna ritornare ad affilare le armi e ritornare sia sulle maniche e combattere, perché qua non ci stanno considerando ed è un territorio che non viene considerato, bisogna domandarsi perché non viene considerato. Senza tribunale della Pedemontana c'è il concreto rischio di ingolfare il motore del Veneto, quel tessuto imprenditoriale che produce e che vuole tempi della giustizia certi. Ma ritengo che quello che si è visto e che si è sentito in questi giorni è una cosa vergognosa. Le cause civili portate a Vicenza, bene, mi sta bene, noi stiamo combattendo da tempo per un tribunale della Pedemontana che questo territorio, quindi il territorio della Pedemontana, ha diritto ad avere. Ricordiamoci che questo territorio rappresenta il PIL di tutto il Veneto, quindi da Schio a Vittorio Veneto noi produciamo il PIL superiore di tutto il Veneto.